Salve, io sono Salvo e questo è il calambur più alto della serata, quindi abituatevi. Allora dovrei parlare un po' di come ho conosciuto Giovanni. Io l'ho conosciuto nel 2000 e non mi ricordo, che è quel periodo che va dal 2009 al 2013 circa nella mia vita. Erano i primi anni che abitavo a Torino, mi ero trasferito da Bagheria, questa cittadina in provincia di Palermo, perché so che dall'accento sembro meneghino, ma vi posso assicurare che sono siciliano. E abitavo in questo studentato, in questo collegio universitario, dove oltre a bere, perché ognuno ha i suoi problemi, ci aveva soprattutto, e a deprimermi e a preparare di tanto in tanto qualche esame, per tutta una serie di vicissitudini catastrofiche nella mia vita, e Giovanni mi ha tirato anche fuori da quel pantano depressivo. Di tanto in tanto scrivevo, leggevo tantissimo, perché se c'è un motivo per cui io non cambierei Torino con nessun'altra città in Italia, e ne ho viste, ne ho abitate, non è né il Parco del Valentino, né la Mole Antonelliana, che alla fine è una sinagoga, diciamo, sopravvalutata la Mole Antonelliana, diciamolo, e nemmeno, che ne so, gli scorci autunnali tra il londinese e il parigino, come diceva Gozzano. Sono le bancarelle dell'usato, il mercato delle pulci, perché ci trovi un sacco di libri e soprattutto trovi libri, testi che non ti fanno studiare a scuola, perché il nostro Stato italiano, la nostra cultura languida e affetta da uno sciovinismo pauroso, per cui tu fai 6 anni di liceo, ti cucchi tutta la peggiore cultura italiana, la poesia più inutile e quella ovviamente americana, perché ormai siamo culturalmente una colonia, culturalmente. E non sai niente, per esempio, della letteratura spagnola, tedesca, francese, soprattutto francese. E invece a Torino trovi un sacco di testi che possono colmare queste lacune. Quindi io in realtà, più che studiare per l'università, studiavo per i cazzi miei, scusatemi l'espressione, e oltre a leggere scrivevo di tanto in tanto. Scrivevo tra tante cosacce, perché poi sfatiamo sto mito decadente che quando uno è sotto sostanze alcoliche o di altro tipo, come Baudelaire, Verlaine, scrive dei capolavori. Scrive dei capolavori quando sei rincoglionito e non capisci quello che stai leggendo. Ti risvegli l'indomani e ti porti dentro una vergogna che morirà solo con te. Quindi puoi fare la vita dissoluta che vuoi, ma quando scrivi devi essere un minimo lucido. E leggevo Sartre, Céline, tutta gente insomma che mi aiutava a tenermi su col morale. Sì. E nel frattempo, appunto, come dicevo, scrivevo, tra le altre cose, continuavo a scrivere, era un'attività che mi portavo dietro da quando stavo a Bagheria, in un blog che si chiama Le altre canzoni di Brassens in italiano. E collaboravo a questo blog io e un mio amico Alberto Andrea Nelli, in arte Betto Balloon, a tempo perso, spassionatamente, senza troppa cura. Io buttavo giù delle traduzioni e lui le suonava. Da dire che io mi appassiono a Brassens a 14 anni, lo scopro grazie ai Cantacronache e a Fausto Modei, che era molto amico di Giovanni e che mi ha messo in contatto con lui, e per questa cosa non finirò mai di ringraziarlo. E comincio così, ho detto, ma se riesci a tradurre Brassens De André, se ci riesce Anni Svampa, vediamo cosa posso fare io. E in quei giorni, queste sono le sinergie della storia, le alchimie umane, da tutt'altra parte dell'Italia, quindi io stavo in Sicilia, in Piemonte, c'era un gruppo di persone che diceva ma forse sarebbe il caso di fare conoscere un po' alle persone questo fantomatico Georges Brassens, di cui tutti lo citano come il padre di De André, il padre di Amodei, se non ci fosse stato lui niente si sarebbe mosso, che non è una formula retorica, è la verità. E io penso che Brassens stia alla canzone d'autore come Omero sta alla poesia, siamo lì. E quindi questo gruppo di persone molto simpatiche suonava Brassens, solo che con Brassens c'è un problema, le melodie sono meravigliose, ma si sente quando Brassens canta, ti comunica che ti sta raccontando una storia e ti sta portando un messaggio. Questo al di là della sua modestia sanamente ipocrita, quando diceva ma no, io non lancio messaggi. Quando si parla di poeti che lanciano messaggi mi viene sempre in mente quello che si mette lì con la bottiglietta
infila il messaggino dentro la bottiglia di vetro e la lancia nel mare sperando che arrivi a qualcuno. Non è così, ma non è nemmeno che Brassens e chi con lui non abbia portato dei messaggi, perché è sistematico. Ogni brano di Brassens si chiude con con una precisa visione del mondo e con dei messaggi, con delle proposte all'umanità. E quindi era un peccato perdersi questa parte di Brassens, del 50% delle sue canzoni, oltre alla melodia, quindi la letteratura, il testo. E quindi cercavano queste persone sul web canzoni di Brassens in italiano, tra le notorie, De André, Svampa, eccetera, Amodei. Incappano in questo sito le altre canzoni di Brassens in italiano e vedono Salvo Lo Galbo e decidono di inviarmi una mail. Cesare Cortassa, che era il frontman e la voce del primo gruppo di Giovanni che si occupava di Brassens, mi inviò, io ero già a Torino nel frattempo, questo messaggio dicendomi di incontrarci perché avevano in mente di lanciare questo progetto di un Brassens in italiano. Io, felicissimo, risposi di sì e mi passò a prendere non Cortassa però, ma Giovanni, il quale rimase esterrefatto perché pensava che io avessi tra i 63 e i 75 anni e invece ne avevo 21-22. Passa con questo suo furgoncino rosso, quel furgoncino rosso sta a Giovanni come la 313 a Paperino, era una cosa iconica. Io entro in questo furgone e la prima cosa che mi colpisce di Giovanni, questo lo dico sempre, se devo pensare a qualcosa che mi rimanda strettamente a Giovanni, non è la voce, può sembrare paradossale, o gli strumenti, le canzoni, è l'odore. Giovanni emanava un odore. Io quando entrai in quel furgone fui investito da questo odore che era un insieme di elementi naturali, no? Fiori, erba di montagna, aria pulita, era un odore forte ma fresco e legno di strumenti musicali pregiatissimi. Giovanni era scrupolosissimo nel cercare i suoi strumenti. E cominciamo questo viaggio per Pinerolo dove avrei conosciuto gli altri, Cortassa, Silvio Maglienti, Gabriele e ci fu subito una fraternità tra di noi perché per prima cosa cominciamo a parlare male di Fabrizio e Andrea tutte e due. Lui che cazzo è sopravvalutato, basta, non se ne può più, il santo, adesso hanno fatto il santo, è tutto rubato, tutto copiato. E dicevo sì hai ragione. E così come invece d'altra parte celebravamo autori, tra poeti e cantautori, alla fine era la nostra passione, che non avevano il giusto risalto in Italia. Era appunto il 2010-2011, credo fosse ancora vivo Lucio Dalla, per esempio. Non so se voi ricordate, ci fu Lucio Dalla per un periodo, perché presa la svolta pop fu abbastanza dimenticato. Insomma, l'alta cultura non è che se lo fidava più tanto Lucio Dalla. E invece noi parlammo di Lucio Dalla, del primo Venditti, il Venditti degli anni 70, lui sapeva a memoria un sacco di canzoni. Quindi io capii che Giovanni era uno che ricercava, non era uno che si adagiava sul comodo, sul comodamente condiviso ed egemonico. Giovanni era un alternativo nel vero senso della parola. E lui su queste idee, quando Giovanni si metteva una cosa in testa, un'altra strada da percorrere, era quasi sempre solo e quella strada gli costava tante cose, la perdita di molto di sé e magari anche di persone che aveva intorno, ma Giovanni era come una sorta di crociato, di templare della verità, almeno della sua. Quando si metteva nella testa una cosa doveva andare avanti, costasse quel che costasse. Io in questo ero molto simile, quindi ci fu veramente questa sorta di sinergia spirituale, di forma mentis molto, molto simile. E arrivammo a Pinerolo, provammo quelle canzoncine e da lì nacque un sodalizio e un'amicizia che non è mai finita, nemmeno adesso. Paolino diceva che non ci saremmo immalinconiti, purtroppo devo smentirlo perché adesso leggo delle cose un pochino tristi. Sono delle poesie, alcune poesie che ho scritto per Giovanni. La prima, qualcuno di voi forse la conosce perché l'avevo pubblicata sui social. Ci sono due scuole di pensiero nell'arte. Ci sono gli artisti che pensano che l'arte, la parola in generale, sia sempre di meno della realtà, non riesce a esprimerla. La realtà è sempre un pezzo avanti rispetto alla realtà.
mi viene in mente questa scena del primo film, forse qualcuno l'ha visto, di Mario Martone, Morte di un matematico napoletano. Il protagonista era Renato Caccioppoli, nipote di Bakunin, professore di matematica. Negli ultimi suoi giorni era depresso e alcolizzato, e c'era questa scena che non dimenticherò mai più. Dura 2 secondi, ma secondo me riassume perfettamente una certa concezione dell'arte. Lui lo diceva della parola, non dell'arte, ma è lo stesso, espressione. Diceva a un allievo che gli chiedeva: sai perché la parola non potrà mai esprimere la realtà? E faceva questo esempio: la realtà è qui e questa è la parola. Per quanto possa sfiorarla, non la prende mai. C'è questa concezione di arte e poi c'è quella che invece pensa che l'arte dica di più della realtà, spieghi meglio i fenomeni nel loro immediato verificarsi ai nostri occhi. Ora, sarebbe conciliante che io vi dicessi io appartengo a questa scuola o a quell'altra, ma in realtà, siccome sono disegno zodiacale gemelli, non mi so decidere, oscillo, però vi posso assicurare che questa, quando l'ho scritta, mi ha veramente fatto sentire di aver detto quello che in altre parole non avrei saputo dire. Si chiama Il mantello di vento. Un mantello di vento tu avevi, un mantello di vento alle spalle, che davanti non ti si vedeva con le tue risa, con le tue falle di saggezza sul volto primeva, ma era gonfio come uno scialle quando ti si abbracciava. Là dietro si sentiva quel vortice ipetro. Quando ti allontanavi di schiena, penzolava come una catena. Per conoscere qualcuno devi guardare gli occhi, a te le spalle invece, come fossi di diversa specie. Un mantello di vento tu avevi. Un mantello di vento lo tocchi con uno strofinio di saluto e lo senti giù che sgrana gli occhi, drizza il pelo e si stranisce, muto. Un mantello di vento è uno sbaglio, un regalo per un uomo solo, troppo grande, una taccia, un pendaglio che ti spaccia, che ti traccia il suolo. Un mantello di vento è un ritaglio che ti isola e ti tiene in volo anche se pesi come un'incudine. Una dannata beatitudine con cui nasci e non fai mai abitudine. Una soltanto tua solitudine. Quel mantello di vento è ribelle e non serve giurarsi la pelle e non c'entra tener la parola, le promesse tradite, l'inganno. Quel mantello da re è un tiranno e non vuoi, ma tu vai dove vola. Quel mantello è un tiranno e da re, quando l'ho visto prendere, è stato in intrecci di manti uguali, di regine o di re, tali e quali. Non agli occhi, tu guarda le ali quando ami uno con il mantello. E se mai il vento tuo non è quello, o non sai di che cosa ti parlo, lo hai perduto già prima di amarlo. Chi ce l'ha quel mantello di vento, via dal vento ti pare scampare. Ti compare un evento, un avvento, regalmente a lasciarsi ammirare, finché resta impigliato nel vento, che ne ha proprietà e sopravvento. Son così i mantelli di vento. Se ne volano poi in un secondo, fanno buio il luglio più biondo, e riplanano a covare il mondo. Prima di lasciarvi ad Alberto, vi dico che quando ho saputo di Giovanni, la cosa che mi ha impressionato era stato il come se n'era andato, perché in qualche modo era davvero la metafora della sua vita. Lui è sempre stato da solo, non poteva andarsene in compagnia o in presenza di altri, ed è sempre stato in alto, e se è andato da solo è in alto. Questa è una poesia di Victor Hugo che Georges Brassens ha musicato, ma non ha inciso in nessun album ufficiale, viene poi incisa in una raccolta postuma. Si chiama per l'appunto Altezza ed è riferita a una metaforica regina, e mi sento di dedicarla all'altezza di Giovanni, o a come Giovanni si riferiva alle sue altezze. Altezza, ce ne sono voluti di abissi, e sogni luminosi e lunghissime eclissi, essere poveri e tristi, e vagabondi e cornuti, e pigliarsene di calci in culo e disputi. D'inverno
aver buchi nei miei sacchi a pelo, gelare ma con gli occhi alle luci nel cielo, per diventare tutto quello che posso portare in dono, il poeta e filosofo illustre che sono.